Buongiorno dal telegiornale del quotidiano La Nazione Siciliana alle notizie della Sicilia in 3 minuti. I no ponte sempre meno e sempre più estremisti. Sabato a Messina si è svolta la manifestazione No Ponte, i partecipanti erano poco più di 1000. Nulla a confronto delle grandi manifestazioni del passato. Stupisce il lunghissimo elenco delle organizzazioni aderenti, quasi superiori come numero alle persone in corteo. E tra loro tutta la sinistra, dai 5 Stelle al PD, da Sinistra Italiana ai Verdi e via dicendo. Una volta avrebbero mobilitato grandi folle, ma l'opinione pubblica siciliana è ormai quasi tutta a favore del ponte sullo stretto, imperdibile occasione di sviluppo dell'isola. I voti al sud e i dirigenti al nord è una realtà. In una dichiarazione al Corriere della Sera di ieri, erroneamente interpretata dalla stampa come risposta a Schifani, il coordinatore di Forza Italia Antonio Tajani ha detto che i capigruppo dimostrano che dentro quel partito c'è già una rappresentanza nord, sud e centro. Ci permettiamo di obiettare che la provenienza geografica dei capigruppo non ha alcun significato e che invece l'affermazione di Schifani, secondo la quale in Forza Italia spesso i voti vengono dal sud e i gruppi dirigenti dal nord, è un dato di fatto e non è confutabile e soprattutto non vale soltanto per quel partito. Un treno veloce da Punta Raisi a Milazzo. L'assessore regionale alle infrastrutture Alessandro Aricò ha annunciato che a breve vi sarà finalmente un treno veloce che dall'aeroporto di Punta Raisi andrà fino a Cefalù e a Milazzo, venendo incontro alla domanda di tanti turisti che devono recarsi nei due centri ed in particolare per quanto riguarda Milazzo per i turisti che intendono recarsi alle isole Eolie. Attualmente per andare in treno da Punta Raisi a Milazzo si impiegano attorno a 4 ore e occorre effettuare un cambio a Palermo. Approvato lo stato di calamità per le piogge di maggio. Il governo Schifani ha dichiarato lo stato di calamità per i danni prodotti dall'ondata di maltempo dello scorso mese di maggio, con forti piogge che hanno colpito in maniera diffusa tutto il territorio regionale. Ha approvato anche il documento tecnico sulla base del quale la Regione chiederà al Ministero dell'Agricoltura e della Sovranità Alimentare una misura straordinaria per ristorare gli agricoltori e i produttori siciliani e per i danni subiti. Stabilito il Fondo Unico Regionale per lo Spettacolo. Ripartizione 2023 del Fondo Unico per lo Spettacolo, deliberati dal governo Schifani su proposta dell'assessora Elvira Amata, 7.600.000 euro per finanziare enti pubblici e privati del settore musicale e di quello teatrale. Al settore privato andranno circa 3.700.000 euro. Per enti, associazioni e fondazioni a partecipazione pubblica sono previsti invece 3.900.000 euro. Da Roma la stabilizzazione per i lavoratori ASU. Nel Consiglio dei Ministri di venerdì scorso è stato approvato il decreto Pubblica Amministrazione bis. All'articolo 2 è stata inserita una norma che avvia finalmente la stabilizzazione dei 4.600 lavoratori precari siciliani cosiddetti ASU, che sta per attività socialmente utili. Si tratta di un provvedimento atteso da tempo. Persistono difficoltà legate alla valutazione dei titoli, all'anzianità di servizio e alla necessità che non derivino maggiori oneri, ma la strada per rimediare alla grave ingiustizia è ormai avviata. Oggi è tutto per l'informazione della Nazione Siciliana notizie.sicilia. Il nostro sito è www.lanazionesiciliana.eu.